Ragazzi, come al solito, nuovo regalo a chi mi segue sempre oggi Andremo a regolare artigliere docente da ben 1500 V-Bucks a Mengo Alex 11 Che mi segue sempre guarda tutti i miei video e tutti mi raccomando, raga, codice capo di negozi oggetti per diventare dei veri capitani E non dimenticate di iscrivervi al canale, let's go! Neil, ma per quale cavolo di motivo siamo andati a Parco Pacifico? Cap, io sono ferro, non sono vero, sono io ferro, tu sei caldo Ragazzi, ma che cavolo state dicendo? Avete proprio una crisi di identità Comunque, prima cosa, guardate un attimo il mio inventario Ah, non lo potete vedere, ok, vabbè, voi a casa, guardate il mio inventario Che cavolo è sta cosa? Ragazzi, ho un riciclatore in mano Hai già trovato la nuova arma Ve lo giuro, ho un riciclatore, ah, è una nuova arma? No, guarda, io l'ho vista prima tanto tempo fa Ah, ok, mi spiegate che cavolo fa questa cosa? Mi date qualche informazione? Allora, questa arma ricicla gli oggetti che mangi, quindi tu puoi vedere Che cosa cavolo vuol dire ricicla gli oggetti che mangi? No, manca qualcosa Ma che cosa posso mangi? Come faccio mangi? Ah, ok, ecco, così Oh mio Dio! Ma che cavolo state dicendo? No, ragazzi, ma questa è una figata Cioè io praticamente posso... Ma Calpi, ma questa cosa è inutile, serve solo a distruggere i pavimenti No, clicca a sinistro Clicca a sinistro, ok Ecco Oh mio Dio! Cioè quindi praticamente è diventato un cannone gigante Allora, prima è tipo un disboscatore industriale e poi diventa un cannone Esatto Oh mio Dio, e quali cavolo di munizioni usa questa cosa? Scusa Ragazzi, ragazzi Ok Oh, occhio, occhio Calpi, che cosa cavolo vuol dire? Nessuno usa gli oggetti Ma non ha delle munizioni Ah, ok Quindi usa le munizioni Ah, usa le cose che io risucchio Esatto No, ragazzi Ma che cavolo Ferro, questa è tutta colpa tua Calpi, portami in salvo Ferro, ferro, ferro Tentanto proteggici Ferro, proteggici Ok, ci provo Beh, sì Provaci molto forte però Eh, che cavolo Ci devi proteggere Scusate, non avevo visto la tannica di benzina Ferro Vai ferro Occhino uno Vai ferro Grande ferro Grazie anche te, Calpi Let's go Oh, occhio alla tannica, ragazzi Eh, sì Questa volta Questa volta me ne sono accorto, Calpi Molto simpatico Vabbè, ma un altro Va dietro Comunque sei proprio a fuoco Ho capito Ma come facevo a saperlo Scusate un attimo, ragazzi Cioè Io vorrei ancora provare la nuova arma Ecco Finché i tizi grigi cercano di uccidermi Allora, ferro Tu restami, Calpi Proteggici Eh, con quali materiali? Non lo so, Calpi Eh, non posso fare nulla No, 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 no Ok, l'ho ucciso Ok, grandi ragazzi Grandi ragazzi Grandi ragazzi Ottimo lavoro di squadra, direi Io sono stato fondamentale In questa operazione Di massima importanza Hai distratto i nemici molto bene Eh, vero, vero, vero Beh, era il mio scopo Sì, dall'inizio, ragazzi Allora, il mio disboscatore Ancora non l'ho provato Cioè, disboscatore Baracanone industriale Ancora in realtà Non ne ho trovato un nome Allora, vediamo un pochettino Le statistiche Danni Schifosi Cadenza di tiro Schifosa Dimensione caricatore Schifosi Però c'è una cosa positiva Ragazzi, c'è una cosa positiva Anche il tempo di ricarica è basso Wow Che poi ragazzi Ho scoperto che quest'arma Serve pure ad attirare i pirla Per esempio Proviamola su ferro Ferro, vieni qui Eh, non funziona Non funziona, non funziona Calpi, vieni qui invece te Allora, vediamo un pochettino Oh, aiuto Oh, come capito è impossibile Ragazzi, ma sta attirando Calpi Allora, veramente funziona quest'arma Oh, aiuto regami Cap Eh, aspettate che sto aspirando i bidoni Eh, aspettate Ho aspirato prima un bidon No, ferro Ferro, non posso lo uccidere Ma che cavolo è Oggi è il carnevale delle skin Ragazzi Prima c'era Oh mio Dio Oh mio Dio Let's go L'ho ucciso Attenzione cap Dov'è l'altro? Eh, non lo so Vieni a curarmi Vieni a curarmi No, non puoi curarlo No, non posso curarlo Infatti Calpi, calpi, calpi Vieni un attimo Calpi, oh mio Dio Ho ucciso uno No, rimane l'ultimo Grande, grande, grande E qui, qui, qui E morti, morti Cavolo E cioè, intendo io Intendevo io Calpi, calpi, calpi No No, dai Eh, cap Sì, dimmi, calpi Non mi fa prendere lo spazio Prendi quel cavolo di spazio Non mi fa prendere lo spazio Calpi, ma prendi il ferro Dagli una mano Perché questo qui lo sa prendere Nemmeno le armi support Dai, ti non so Ma come Ragazzi Ma che cavolo ho dito Ragazzi Ma basta Ma sapete cliccare i tasti Vabbè, adesso ti rianimo E se riesci a prenderlo Te lo tieni Ok Ragazzi, mi stanno sparando altri team Ma come cavolo è possibile Vai, dai, dai Ma come faccio Mi stanno sparando i team Va bene, va bene, va bene Grazie, calpi Allora, tu sarai la mia nuova guardia del corpo Oh, 104, regà Gli ho fatto airshot Grande ferro Ragazzi, io sto provando una missione suicida Del tipo che sto cercando Oh, grande, calpi Che cosa hai fatto? Ragazzi, ho fatto un belleccio Ok, complimenti, complimenti, calpi Vedo che hai imparato bene da me Allora, ora Andiamo a prendere questo cavolo di spazio E anche il mio disboscatore Prima di tutto Il disboscatore Perfetto Ragazzi, ma come cavolo facevate a non prendere lo spazio Beh, tu l'hai trovato Certo che l'ho preso Sì, calpi, l'ho preso Ce l'ho in mani in questo momento Ma io non capisco Vai, calpi, andiamo Ce l'hai fatta salire, ok Non pensavo Eh, sì, di solito mi investo Calpi, abbiamo lasciato ferro Abbandonato parco Prendi ferro, poverino Io non ho bisogno di voi Non c'è ferro, calpi Noi non abbiamo una ruota, calpi Vabbè, qual è il problema? Si vince anche senza ruote, calpi Ragazzi, sento cose esplodere Mi spiegate per quale cavolo di motivo? Eh, magari ci sono i nemici Potrebbe essere una motivazione implausibile Attenzione ferro, complimenti Questo è stato un ottimo parcheggio molto creativo Riga, vorrei dire qualcosa Sì, già che vorresti dire qualcosa Guardate i nemici, non sono proprio pochi Dimmi esattamente da che cosa l'hai capito Questo è stato veramente molto utile Complimenti a me stesso perché No, mi ha fatto headshot No, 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 no Ferro aiutami Ragazzi, ragazzi, ragazzi Ragazzi, ragazzi, ragazzi Sono veramente troppi Ragazzi, sono veramente troppi Oh, mio Dio Ferro, ferro, ferro Non ci posso credere Non ci credo, ragazzi Oh, mio Dio Ok, uno è morto, uno è morto Dove è l'altro? No, cavolo Calpi, vieni un secondo qui Porca miseria Allora, ma che cavolo Ogni volta devo istruire Calpi Allora, Calpi, vieni qui Mi dai un attimo i colpi del pompa Calpi Calpi, colpi del pompa Calpi, perché sei così in alto? Comunque Calpi, colpi del pompa I colpi del pompa No Calpi Ma che cavolo fai, Calpi Ma perché sei morto? Ma sei un mostro Ragazzi Si, ferro, dimmi Mi stanno sparando No, mi ha cerrato uno Potevi dircelo prima Dove ti sta sparando, ferro? Ok, arrivo, arrivo, arrivo Vai, ferro Ci penso io, tranquillo Sono già tutti morti Forse, non lo so Quando arrivo io sicuramente sì Perfetto Ok, mancano gli altri E beh, sai com'è? Dovevo arrivare, ragazzi Dovevo arrivare Dove c'erano i nemici 130 No, no, no Bravissimo Calpi 3 kg meritato Calpi E cosa? Comunque, ragazzi Ho visto qualcosa di Molto bello qua dietro Che cosa? Hai visto me? Calpi, niente No, no, no Ho detto molto bello, Calpi Molto bello Ah, ma ce l'ho già lo spasso Ma come? Ma che cavolo Che spasso hai, Calpi? Eh, viola Ok, allora siamo No, Calpi Fammi vedere il tuo spasso Droppalo per terra No, tu me lo vuoi fare Droppalo per terra Ok, sì, è viola Ok, droppalo per terra Droppalo per terra Ma perché? Per sicurezza, Calpi Ma ne vuoi due Non ha senso Sì, sì, esatto Perfetto No, non darlo a ferro Ti prego Ferro No, no, no Ah, mio, mio, ferro Vieni un secondo Ferro, hai già lo spasso? Esatto Vabbè, abbiamo tutti lo spasso Dammelo, Calpi Ok, allora Calpi Vediamo un po' Quanto mi paghi per avere questo spasso Eh, ti do una buccia di banana Perfetto Una buccia di banana E poi un buccia che cercavo Tieni, Calpi Ragazzi Dimmi, Calpi Un cavolo Ok, tranquillo Ho capito il volo, Calpi Hanno il nuovo coso Sì, sì E' diventato di nuovo Calpi Semirubia Semi rubia Che questa oggi veramente finisce male Ferro, digliene qualcosa Digliene 4 Io ho paura perché Ho un cinghiale che mi sta busciando Ok, un cinghiale Ferro, come cavolo è possibile Ma perché sei andato nel recinto dei cinghiali Calpi Non sono un cinghiale Che hai ucciso il mio Calpi, non dirmi che hai ucciso Ok, no, perfetto Questo qui l'ho ucciso io Che probabilmente era quello che avevo sparato Oggi forse un ripassino di grammatica Mi farebbe molto bene Il medikit è mio A che serve il pompa qui Il leggendario attack No, tanto abbiamo tutti lo spasso Ci vede, so, fa il penomeno Solo perché hai lo spasso Ragazzi, ho appena ributtato Ma in tutto questo Sette persone rimanenti Ok, 8 Volevo dire 8 Sì, 8 9, cavolo Cap, hanno ributtato Arrivò Calpi, storia Stavo cercando gli scudori In realtà Ma che cavolo è che mi sta tirando queste cose Io ti curo pure Ma da dove Ah, ma me li stavo lancendo da lontani Infatti non capivo Ragazzi, io li sto buttando tutti fuori safe No, poveri Come tutti fuori safe Ferro, ma che cavolo Ragazzi, ma che cavolo sei un genio E come li hai buttati fuori? E con l'arco Con l'arco esplosivo Ah, sei un genio Ferro, sei un genio Vabbè, che forse ci sarebbero arrivati tutti Ragazzi Il cinghiale ha fatto fuori il nemico Ok, non voglio sapere come E non voglio sapere perché Oh, cavolo Ok, perfetto Ragazzi, ci sono un po' troppi cinghiali Dei paraggi per mia Cap, c'è un riciclatore a oro Oh, mio Dio Che figata Oh, mio No, ragazzi Non l'ho mai visto oro Neanche io Che figata Aspetta, ma quindi quanto danno fa oro? Adesso sono proprio curioso di provarlo 90 Ok, ha molto più danno di quello di prima Che abbiamo visto all'inizio Ottimo No, ragazzi Ora sono proprio curioso però, cavolo C'è un nemico laggiù, ragazzi Dovevo dare un uccidere per forza Vai, vai Prova il riciclatore Eh, grazie, Calpi Ottima idea Ottima idea Comunque mi piace che lo sai pronunciare molto bene, Calpi Molto, molto, molto bene Vai No, cavolo Non l'ho beccato Niente, stavo scherzando Devi cliccare sul nemico Sì, grazie, Calpi Grazie Comunque, ragazzi Non uccidetelo Che devo prendere un po' di munizioni per il riciclatore Vai, ragazzi, ok Ho preso un pochettino di munizioni Cavolo, qui è anche pieno zeppo di oro Vabbè, dopo lo prenderò Ragazzi, dove sono i nemici? È qua, è qua, Cap Te lo lascio Vai, Calpi Dove? E il problema è dove, cavolo Vai, è qui, è qui, cavolo Mi uccida per colpa tua Apri il coso, apri il coso Vai, riciclatore 83 Oh mio Dio Non male Niente male, rega Ragazzi, secondo me è arrivato il momento di andare a vincere questa bella partita Grazie, Calpi Che come al solito sei il mio angelo custode Oh, ma, cavolo Ma qui davanti Ebbè, genio, Calpi, genio Diciamo che l'ho ucciso in maniere molto alternative Prendi la schiena, Calpi E poi è la sua fine Oh mio Dio, ragazzi Ma guardate un attimo a destra Ragazzi Guardate un attimo a destra Quante cavolo di chi l'abbiamo Ma Ah, ma era l'ultimo Complimenti, ragazzi Vittoria in questo modo Gigi Ma quante chi l'abbiamo fatto? Io 12 12 kg Aspettate che sono curioso di controllare quante chi l'ho fatto io 8 kg Oh mio Dio, ottimo Oh cavolo, io 5 E Calpi invece? Io 12 25 Mamma mia, ragazzi 25 kg Detto questo, raga Corrici, capri, ragazzi oggetti Oggi abbiamo fatto un sacco di kill E fatemi sapere con sotto nei commenti Che cosa ne pensate della nuova arma Ah, e non dimenticate di iscrivervi Ciao, ciao, bye